Un biglietto appoggiato sul parabrezza dell'auto con scritto «Torno alle 14». Sono le ultime indicazioni lasciate da un uomo di 60 anni, noto architetto veneziano, di cui da venerdì pomeriggio non si sono più avute notizie. L'auto dell'uomo è stata trovata nel parcheggio dove finisce la strada per la valle di Pramper, che da Forno di Zoldo risale tortuosamente verso il cuore del Parco Nazionale delle Dolomiti Bellunesi. L'allarme è stato dato in giornata dai familiari, che non l'hanno visto rientrare e non sono riusciti a contattarlo, anche perché la zona è priva di copertura telefonica. Un'area non particolarmente impervia, ma da cui si diramano numerosi itinerari, anche impegnativi, e potrebbe essere questa la ragione per cui l'uomo non è ancora stato trovato. Incessanti le ricerche del Soccorso Alpino Veneto, dei Vigili del Fuoco e del Soccorso Alpino della Guardia di Finanza, attivi dal primo mattino anche con il supporto dell'elicottero dotato di moderna apparecchiatura per il rilevamento degli apparecchi telefonici. Una perlustrazione che con il passare delle ore assume sempre più i connotati di una lotta contro il tempo, mentre si continua a cercare, mentre si continua a sperare.